catania è diventata come valencia la città spagnola per eccellenza perchè perchè a catania pensate che c'è stata una pioggia devastante una gran quantità di pioggia sembra che sia caduta infatti la pioggia di un anno le strade sono diventate come fiumi in piena le automobili sembravano di stare in mare salvataggio una situazione veramente devastante per quanto riguarda ripeto di nuovo catania bellissima città ubicata in regione sicilia le condizioni meteorologiche avverse hanno infatti portato alluvione vera e propria nel territorio in questione e è diventata la valencia della sicilia perchè perchè come a valencia anche a valencia è stata una quantità di pioggia enorme danni ingenti devastazione totale completa e una situazione di allagamento totale strade come fiumi in piena mare strade allagate macchine che sembra che stavano sul mare aperto buona giornata a tutti buona serata a voi iscrivetevi mi raccomando commentate lo stesso sindaco si è espresso dicendo che la situazione è stata devastante per un territorio bello come questo grazie a tutti una buona giornata